Trilussa, l'automobile e Ersomaro. «Rotta di collo!» disse Enzomarello, nel vede un'automobile a benzina. «In dove passi tu nasce un macello! Hai sbudellato un cane, una gallina, un porco, un'oca, un pollo!» «Povere bestie, che carneficina! Che sfragello che fai, rotta di collo!» «Non fiotta tanto, faccia di impunito!» rispose inviperito l'automobile. «Se vede che la porvere e lo sbuffo dello stantuffo t'hanno un tonto nito! Non sai che quando io corro ho la forza dei cento e più cavalli? E che te credi? Che chi vuoi fa carriera si fa scrupolo di quelli che si trova fra i piedi? Io corro e me ne infischio e non permetto che una bestiaccia ignabile s'azzardi di mancamme di rispetto!» E nel diste parole l'automobile c'è messa dentro tanto mai calore che il motore infuocato gli scoppiò. Allora cambia tono, dice «E mo chi me rimorcherà fino al depotito?» «Amico mio, tu capiti a proposito tu solo puoi salvare la situazione!» «Vengo!» gli disse il ciuccio «E me consolo che cento e più cavalli all'occasione hanno bisogno d'un somaro solo!» «C'è sì voga per i piedi» «Ap Henrico» «Ap Enrico»